Grandi Micla, Grandi Micla, siete sordi? Come scusate? Vieni, si trova. E qui fuori? E l'ultimo passaggio. Posso vedere? Posso vedere qui? Sì, si fa più a ripresa. Micla. Sì, che va di male. Menzione teo. Non voglio. Scusi. Scusi, signorino, non c'è altro là. Signorino, signorino. Tutto nostro. Signora. Scusi, signorino. Classaggio. Grazie a tutti